Ora, guardate. È qui. È qui. Madre, il padre è qui. Il re è mia, signora. Il re. Il tuo destino è segnato e non puoi spungergli. Mi sei mancato, figlio mio. Un giorno, questo regno sarà tuo. Grazie, padre. Mio re. Padre! Ricorda, per chi hai versato l'ultima lacrima. Zio Fjolnir. Scappa! Ti vendicherò, padre. Ti salverò, madre. Ti ucciderò, Fjolnir. Ti vendicherò, padre. Ti salverò, madre. Ti ucciderò, Fjolnir. Perché tentare di raggiungere questo inferno? Per trovare ciò che mi hanno rubato. Che cosa? Il regno. Devi scegliere fra benevolenza per i consanguinei e odio per i tuoi nemici. La tua forza spezza le loro ossa. La mia astuzia le loro menti. E notte dopo notte compiremo il mio giuramento di vendetta. Ti vendicherò, padre. Ti vendicherò, padre. Ti salverò, madre. Ti salverò, madre. Ti ucciderò, Fjolnir. No! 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 Grazie per la visione!